gloria e nella tua grazia. Signore, che la tua venuta salvare noi dai nostri peccati, aiutaci a ricordare il significato della nascita di Gesù Cristo. Signore, vogliamo renderti culto e in questo momento vogliamo anche pregare per tutte quelle persone, il nostro prossimo, i nostri amici che non si ricordano di questa tua grazia, di tutta questa tua benedizione e vivono persi nel mondo. In questo momento in cui noi rendiamo culto a te, celebrando la tua nascita, Signore, sii insieme al nostro pastore, in modo che attraverso le sue parole noi possiamo sentire il tuo messaggio. Signore, guidaci in modo che noi possiamo diventare dei figli che seguono i tuoi insegnamenti nell'arco della loro vita. Preghiamo per tutto questo in nome di Gesù. Amen. Ora passiamo al notiziario della Chiesa. Prego di dare un'occhiata al programma. Il culto del mercoledì fa vacanza per una settimana. A seguire ci sarà poi ci sarà la cerimonia di entrata in chiesa e del battesimo dei bambini. Sabato 31 ci sarà il culto di fine anno e inizio anno. Oggi il 29, la sera del 29, ci sarà ci riuniamo per andare a dare una mano alle persone più bisognose, quindi ci ritroviamo qui in chiesa la sera del 29 e partiamo da qui per andare in stazione centrale. Chi avesse già letto i versetti di questo mese deve consegnarli entro oggi per poter essere conteggiato. Dopo il culto, poco dopo il notiziario e il sermone di oggi ci saranno poi delle piccole recite dei ragazzi, dei bambini della scuola domenicale, dei ragazzi delle scuole medie, inferiori e superiori. Non appena avremo in mano tutti i bilanci di tutte le parti della Chiesa, comincerà anche il periodo di controllo. Abbiamo anche pronti i calendari del 2017
potete prenderli liberamente. Ci hanno visitato 3 famiglie. Se si alzano potremmo benedirli. Vi vogliamo bene, vi benediciamo. Ora guardiamoci gli uni gli altri e benediciamoci. Ti auguro che l'amore del Signore straripi. Voglio bene, vi benedico. La parola di Dio di oggi è al Vangelo secondo Matteo, capitolo 2, versetti dall'1 al 12. Matteo dall'1 al 12. 동방에서 보던 그 별이 문득 앞서는 바다가 악이 있는 곳 위에 머물러 서 있는 그들이 별을 보고 매우 크게 기뻐하고 기뻐하더라. 집에 들어가 아기와 그의 어머니 마리아가 함께 있는 것을 보고 엎드려 아기께 영부하고 오배약을 열어 황금과 유향과 몰약을 예물로 드립니다. 그들은 꿈에 헤로데게로 돌아가지 말라 지시함을 받아 다른 길로 보고에 돌아가니라. 아멘. 찬양으로 하나님께 영광을 드리겠습니다.
예수님이 태어나실 때는 Quando Gesù è nato, regnava Erode, detto il Grande. All'epoca erano dei movimenti nel cielo, per cui alcuni astronomi e studiosi videro questa grossa stella che si muoveva, questa cometa, e la seguirono e andarono a dire proprio, ad annunciare la venuta del Messia. Essi pensarono di poter chiedere se fosse finalmente nato il Messia. Pensavano di poterlo chiedere a Erode, che era il governatore all'epoca a Gerusalemme. Ed è per questo che andarono proprio da lui. Ma a quell'annuncio, a quella notizia, il re Erode in realtà ne fu molto sorpreso, e tutte le persone di Gerusalemme furono turbate, come abbiamo letto nei versetti di oggi. Ma allora perché ne fu turbato? In realtà il re Erode non era un giudeo, era di origini edomiti. E in realtà era di una popolazione che non andava molto d'accordo con i giudei, non scorreva buon sangue. Ma nonostante questo, come fu possibile per Erode riuscire a salire al trono? Lui riuscì a entrare nelle grazie di Cesare e quindi fu investito di questo ruolo. Ma lui sapeva di non avere il diritto di successione per questo suo trono. Quindi alla notizia della nascita del re dei Giudei ne fu molto turbato. Erode temeva dunque questa nascita. Era un uomo molto crudele, tanto da arrivare a sacrificare anche la vita dei suoi familiari, dei suoi fratelli. Ma dunque cosa aveva deciso in cuor suo? Di eliminare questo possibile rivale. Nascose comunque le sue intenzioni e chiese ai re magi di illustrargli poi esattamente dove fosse nato dove fosse questo bambino, per poterlo andare ad adorare. Quando i re magi non tornarono a indicare di uccidere tutti i bambini maschi dai 2 anni in giù, e Erode chiese interrogò anche i sacerdoti e gli scribi, che erano le persone che conoscevano meglio la legge e la parola di Dio, la Bibbia. E questi citarono un punto della Bibbia che viene dal libro di Michea, capitolo 5. E infatti nei versetti di oggi abbiamo letto: e tu, Betlemme, terra di Giuda, non sei affatto la minima fra le città principali di Giuda, perché da te uscirà un principe che pascerà il mio popolo Israele.
또 베들레헴을 가서 방문하지도 않고 이야기를 사주려고도 하지 않을까요? 이렇게 자라고 있는 사람들이 많아요. Ma allora, conoscendo queste parole della Bibbia, avendo sentito anche dai magi che è nato un Messia, perché allora questi sacerdoti, questi uomini di legge non sono andati a cercare Gesù bambino? Sapevano dov'era, sapevano che era nato. 헤롯 왕이나 대제사장이나 서기관들에게 있어서 Sia per i sacerdoti, sia per gli scribi, per Erode. Non era importante la venuta di Gesù, era importante che loro potessero vivere in abbondanza, in tranquillità, in opulenza nella loro vita su questa terra. 많은 사람들이 10시간을 특단에 백성들이었죠. 그래서 하나님은 Infatti all'epoca era il popolo ad avere più difficoltà nella vita. E dunque quali persone andarono ad adorare Gesù? Furono i pastori, i contadini, erano le persone più umili, le persone più povere. E proprio a queste persone Gesù dona la sua benedizione. Noi abbiamo detto prima che è stato citato un punto della Bibbia. Leggiamo anche i versetti seguenti del libro di Michea. Nei versetti 3 e 4 leggiamo: Egli starà là e pascolerà il suo gregge con la forza del Signore, con la maestà del nome del Signore, suo Dio. E quelli abiteranno in pace, perché allora Egli sarà grande fino all'estremità della terra. Sarà Lui che porterà la pace. E dunque non c'è nulla di cui vantarsi, perché è tutta gloria del Signore, è tutta gloria di Dio. Ed è per questo che viene dato l'aggettivo di umile. Al capitolo 11 del libro di Matteo, del Vangelo secondo Matteo, dice: venite a me, voi tutti che siete affaticati e oppressi, e io vi darò riposo. Prendete su di voi il mio giogo e imparate da me, perché io sono mansueto e umile di cuore. E voi troverete riposo alle anime vostre, poiché il mio giogo è dolce e il mio carico è leggero. Gesù non cercava la gloria per sé, non cercò mai di manifestarsi come solo come Gesù. E dunque nel momento in cui noi ci affidiamo a Gesù, che è così mansueto e umile di cuore, anche noi possiamo rendere gloria al Signore. Poi si dice anche che bisogna affidarsi alla maestà del nome di Dio. Gesù in realtà non si affidò al suo nome, ma al nome del Padre. È molto difficile per noi vivere in questo stesso modo. Noi vogliamo essere riconosciuti dagli altri, ma non è facile. I nostri studi, la nostra posizione
cerchiamo sempre di essere riconosciuti. Davanti alle persone spesso chiniamo la testa, ma non è una cosa che ci piace. Ma la maestà, il potere di Dio è diverso. La maestà, il potere di Gesù viene da Dio e dunque non può essere rifiutata né può essere negata. E dunque noi con l'adorazione restituiamo la gloria al Signore. Ancora del versetto 3 leggiamo: e quegli abiteranno in pace, perché allora egli sarà grande fino all'estremità della terra. Egli è venuto, è nato, è stato deposto in una mangiatoia, ma la sua maestà si manifesta. Noi vediamo il mondo com'è in questi giorni. Tantissime persone sono come i sacerdoti, come gli scribi, non hanno timore di Dio, non cercano il suo amore e la sua benedizione. Noi vediamo tutto questo. Noi oggi cosa dobbiamo fare? Dobbiamo scegliere noi stessi in prima persona di seguire la parola di Dio, di andare verso Dio, verso la pace vera e sincera che ci può essere data solo da Gesù Cristo. Preghiamo. Signore, noi vogliamo affidarci alla tua benedizione soltanto e andare verso di te. Signore, tu sei dato in quel luogo umile, ma sei venuto direttamente dal cielo. Attraverso tutto questo ci mostri il tuo regno e per questo ti ringrazio. Signore, noi vogliamo essere con gli occhi aperti, essere svegli e vedere la tua opera e la tua grazia nelle nostre vite. Preghiamo per tutto questo in nome di Gesù. Amen. Ora ci sarà la cerimonia di battesimo e di entrata in chiesa. Ci sono 3 ragazzi che faranno parte di questa cerimonia e sono Kae-sung, Park Jun-tae e Janami. Cari fratelli, questa cerimonia fa sì che i ragazzi, i bambini che hanno ricevuto il battesimo da bambini, cresciuti all'interno della Chiesa, finalmente confessino la fede dei loro genitori come propria. E dunque vi prego di aiutare questi ragazzi a crescere nella fede. Vi prego di alzare la mano destra e di rispondere sì a voce alta. Voi avete ricevuto il battesimo dei bambini. I vostri genitori hanno fatto una confessione di fede. Ora siete convinti che quella confessione sia la vostra? Voi avete fede in Dio Padre, creatore del cielo e della terra, nel suo Figlio, Gesù Cristo, nella sua salvezza e nello Spirito Santo. Avete certezza della Trinità? Voi non credete solamente che Gesù Cristo sia il Signore, ma promettete di vivere secondo i Suoi insegnamenti? Le risposte si stanno, come volume si stanno abbassando. Voi promettete di
di seguire il regolamento della Chiesa, le regole della Chiesa e di far parte come membri della Chiesa nelle sue attività. Preghiamo. Dio Padre misericordioso, aiutali con grazia, in modo che loro per sempre possano servirti, possano crescere nello Spirito Santo e possano vivere come tuo popolo. Aiutali, guidali. Preghiamo per tutto questo in nome di Gesù. Amen. Che Song, Park Chun-tae e Chang Ha-min sono davanti a Dio e davanti a tutti noi fedeli, sono diventati membri della Chiesa Evangelica Coreana di Milano. Lo annuncio nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Da oggi in poi possono far parte della cerimonia dell'Eucaristia. Venite avanti. Ora ci sarà il battesimo dei bambini. Piangono, quindi bisogna muoversi. Kim Da-in, Jo Hon-jae e i loro genitori possono alzarsi. Li presentavano dei bambini perché li toccasse, ma i discepoli sgridavano coloro che glieli presentavano. Gesù, veduto ciò, si indignò e disse loro: lasciate che i bambini vengano da me, non glielo vietate, perché il regno di Dio è per chi assomiglia a loro. In verità io vi dico che chiunque non avrà ricevuto il regno di Dio come un bambino non vi entrerà affatto. E presili in braccio li benediceva ponendo le mani su di loro. Amen. Questa è una cerimonia che noi abbiamo ricevuto direttamente da Gesù. Così come per gli ebrei era giusto ricevere questa benedizione, allo stesso modo anche noi che siamo discendenti della fede in Gesù riceviamo questa eredità. Con il sangue santo di Gesù Cristo noi purifichiamo i bambini dal peccato. E i genitori devono aiutare i figli a crescere nella fede, pregare insieme a loro, in modo da insegnare, diventando loro stessi dei modelli, insegnare l'umiltà e la correttezza, seguendo gli insegnamenti di Gesù. Ora, i genitori alzino la mano destra e rispondano sì a gran voce alle mie domande. Voi decidete e avete fede del fatto che vostro figlio debba essere benedetto con il sangue santo di Gesù Cristo. Voi decidete di donare vostro figlio a Dio e di crescerlo secondo i suoi insegnamenti. Ora vi prego di venire qui. 카메라 좀 보여주세요. 이 2번으로 나와주세요. 네.
Kim Dae-in, figlia di coloro che credono in Gesù Cristo, ti battezzo nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Ora Juonje, figlio di coloro che credono in Gesù Cristo, ti battezzo nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. State qui un attimo, ora preghiamo. Dio Padre misericordioso, ti ringrazio. Ricevi solo tu tutta la gloria. Hai donato questi bambini a queste famiglie. Hai permesso ai loro genitori di operarsi per questi tuoi figli. Ti ringrazio. Signore, la tua benedizione, la tua protezione sia con questi due bambini. Proteggili da tutte le prove e permetti loro di crescere come tuoi figli, tuoi amati figli. Preghiamo per tutto questo in nome di Gesù. Kim e Juonje, che sono stati battezzati oggi, io li annuncio come bambini battezzati nella nostra Chiesa, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Ora passiamo invece al battesimo. Kim Dong-min e Gianfranco Luti, che ricevono il battesimo oggi, si alzino. Il battesimo è un simbolo che ci rende vicini e degni di Dio, di Gesù Cristo. Gesù Cristo stesso ci ha detto di dare il battesimo a coloro che credevano nella sua parola. Dunque vi prego di ricevere questa cerimonia con gioia. O ignorate forse che tutti noi che siamo stati battezzati in Cristo Gesù siamo stati battezzati nella sua morte? Siamo dunque stati sepolti con Lui mediante il battesimo della sua morte, affinché come Cristo è stato resuscitato dai morti mediante la gloria del Padre, così anche noi camminassimo in novità di vita. Preghiamo. Santissimo Padre, ora vogliamo battezzare i Tuoi figli, in modo che possano venire verso di Te. Signore, con l'acqua e con lo Spirito Santo, battezzali, in modo che possano diventare Tuoi figli. Preghiamo per tutto questo, in nome di Gesù. Amen. Ora alzate la mano destra e rispondete con sì alle mie domande. Voi sapete di essere dei peccatori imperdonabili davanti a Dio e sapete che è Lui che ci dà la salvezza? Voi sapete che Lui è il Figlio di Dio ed è l'unico nostro Salvatore. Sapete che la salvezza viene da solo Gesù Cristo e vi affidate solo a Lui. Ora vi affidate solamente alla grazia dello Spirito Santo, lasciate tutti i peccati e decidete di seguire i Suoi insegnamenti. Voi avete intenzione di seguire il regolamento della Chiesa e rispettare i diritti e doveri che seguono dall'essere parte della Chiesa. Ora vi prego di salire. A Kim Dong-min
che decide di credere in Gesù Cristo come suo Salvatore, io do il battesimo nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. A Gianfranco Luti, che decide di credere in Gesù Cristo come suo Salvatore, do il battesimo nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Ora Kim Dong-min e Gianfranco Luti hanno ricevuto il santo battesimo, sono diventati dei fedeli battezzati della Chiesa Evangelica Coreana di Milano. Lo annuncio nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Con questo terminiamo la cerimonia. Preghiamo. Dio Padre misericordioso, oggi con la cerimonia di entrata in chiesa, del battesimo dei bambini e degli adulti, ci hai benedetto ancora una volta, ci hai permesso di vivere come tuoi figli, ci hai permesso di conoscere cosa significa vivere come tuoi figli. Ci hai chiamato quindi come tuo popolo. Noi vogliamo ricordare questa grazia, ti ringraziamo. Preghiamo per tutto questo in nome di Gesù. Amen. Ora rendiamo offerta. Un giorno, una settimana e ancora un anno. Come possiamo stare noi su questa terra senza di te? Signore, abbi pietà di noi. Benedicici, coprici con la tua grazia, in modo che noi possiamo vivere secondo la tua benedizione. Vogliamo ricordarci di te e dunque ti doniamo le nostre offerte. Signore, preghiamo affinché ci sia la tua benedizione nelle nostre vite. Preghiamo per tutto questo in nome di Gesù. Amen. Ora ci sarà la recita della scuola domenicale.
짧게. 아우 지금. 아이고 나머지는 안 올라와. 이스라엘 들판 별이 가득 양도 기억나. 양도 기억나. 이스라엘 들판 별이 가득 차 있는 뒤에 뒤에. 뒤에. 뒤에 안 이스라엘 들판 별이 가득 차 있는 어느 날 밤이에요. 양치는 목자들이 잠시 쉬며 벼를 담고 있었어요. 여보게 저기 하늘에 있는 별을 좀 보게 마치 노릇들이 박혀 있는 듯해. 어디 정말이군. 아 그러게 말해서 너무 아름다워. 앞에 아름다운 별이 사라지고 천사들이 등장합니다. 천사네. 저다 천사들이다. 어머나. 누구시죠? 여기는 기본소식 전화로 상사예요. 하늘에서 하나님께 영광, 땅에서는 모든 사람들에게 평화. 그리고 베들레헴의 메시아가 탄생하셨습니다. 정말요? 정말이에요? 우리가 그렇게 기다리던 메시아가 오신다고요? 내 사흘 전에 메시아를 볼 수 있다니. 아참, 내가 이러고 있을 때가 아니지. 이게 뭔지 알아? 스위터잖아. 메시아고 의심을 들으려고 짜놓은 거야. 어때 멋지지 않아? 근데 메시아 사진은 어떻게 알아? 그분은 멋진 왕의 모습으로 오실 거야. 체격이 건장하시겠지만 설마 뚱뚱하시겠어? 이러고 있을 때가 아니죠. 어서 메시아를 보러 가지. 어서 준비하세요. 좋아. 저다 여기서 지에 올라오고. 모습 정말 작은 나라예요. 좋네. 음악 박사 세 사람이 하늘을 계시며 관찰하고 있네요. 참 희한한 일일세. 저 별들 뭔가 심상치 않은 기운이 느껴져. 메시아 별 반짝반짝. 여보게들 저기 좀 봐 어서. 자네는 왜 호들갑이야? 자네는 별도 가지고도 호들갑이잖아. Anche oggi abbiamo scoperto qualcosa di nuovo. 지금까지 우리가 보지 못했던 아주 큰 별이야. Ho deciso, andiamo. Ah, non avevo visto quella stella.
알아. 때를 대비해서 망원경을 준비해놨지. 아, 저 별 메시아가 오실 때 나타나는 그 별이군. 메시아? 정말? 그럼 우리가 이럴 때가 아니지. 어서 그 별을 따라가자. 어서. deciso, andiamo. 여기는 베들레헴의 어느 허름한 마을가. 마리아와 요셉은 아기 예수님을 안고 있네요. 흑인 지야. 흑인 예수가 오는데. Maria, il nostro bel bambino. 아기를 주셔서 하나님께 감사해요. 한국말. Gloria al Signore. 마침 목자들이 도착했네요. 동방박사 세 분도 무사히 도착했습니다. 아, 이들은 아기 예수님께 경배하기 위해 가까이 나아오네요. 목자들은 아기 예수님께 스웨터를 맡기고 동방박사들은 몰야, 황금, 유황을 아기 예수님께 바칩니다. 영광의 주 예수님을 찬양합니다. 예수님 어떻게? 미안했어. 아기 예수님 미안. 조단이 가. 올라가. 슬금슬금 올라가. 조단이 올라가. 영광
말을 해야지. 단독하는 애. 해봐. 메리 크리스마스 해. 이제 졸업했다. 이거 아니면 내년 올라가. 아니야 내년. 그리 이리 와 춥다. 잘했어. 와우, 많다. 눈치 보는 거. 귀여워. 저기 서서 만나는 거. 정말 조단이 올라가 창피한 거야. 혓바닥 미는 거 보면. 쟤는 확실히 연구가 좋아하는 소리 절대 안 했거든. 안 했는데 쟤는 King of
Quando sono cresciuti così i nostri bambini, i nostri ragazzi, come sono diventati bravi a suonare gli strumenti. Questi nostri bambini sono ormai quasi degli adulti. Vi prego di pregare per loro, per poter crescere nella fede, poter crescere e diventare ancora più grandi dei loro stessi genitori nella fede, per rendere gloria al Signore. Quanto si saranno impegnati, maestre, per tutte queste recite. Noi forse non ce ne accorgiamo, ma loro si operano tanto, quindi vi prego di ricordarvi del loro lavoro e della loro opera. cantare
지금은 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 del Signore Gesù Cristo, l'infinito amore di Dio Padre, la comunione dello Spirito Santo sia con voi tutti, che gioite della venuta di Gesù su questa terra, con le vostre famiglie, con il vostro lavoro e il vostro studio. Ora